fosse il peccato che avesse tutto giù mi sporco un po' di là non puoi capire che mi regole non ne ha la mia vita è una roulette i miei numeri come sai il mio quarto è una moquette. Una domanda sorge spontanea. Le persone che al Milano Pride 2024 cantavano a squarciagola i brani della Carrà e ballavano con gioia, sanno del documento con cui quel Pride chiedeva l'uso della triptorelina sui minori con presunta disforia di genere? Le sigle LGBT+ li hanno fatti poi votare su questo tema delicato? O tutta questa gente che sfilava ignorava e ignora tuttora completamente la questione? Lo chiedo per un amico, ovvio. Wow!